Questo che stai ascoltando è Mitologia, le meravigliose storie del mondo antico. Sono Alessandro Gelain, insegnante di filosofia, psicologia e scienze umane. Se vorrai stare in mia compagnia, ti offrirò le storie più interessanti della mitologia greca e romana. Il mito ha ancora molto da insegnarci e talvolta, come uno specchio, è capace di mostrare meglio a noi stessi quello che siamo. Puntata numero 102. Cefalo e Procri. Questa storia inizia con Minosse, re di Creta, figlio di Europa e di Zeus. Minosse è sposato con Pasifae, figlia di Elio, dio del sole. Pasifae, come forse ricordi da un lontanissimo episodio, diviene la madre del mostruoso Minotauro, una creatura dal corpo di uomo e dal capo di toro. Sulla corte complessa che governa Creta ritorneremo di certo. Per adesso fermiamoci a Minosse, che ha ereditato dal padre Zeus, oltre che molte qualità, anche una debolezza: la passione per sedurre e concupire belle giovani e ninfe. Paria, una bellissima ninfa, e Androgenea, madre di Asterio Minore, sono solo due dei molti nomi che appaiono nel suo carnet di ballo, per così dire. Insegue inutilmente per oltre 9 mesi Britomarte di Gortina, figlia di Leto, compagna inseparabile di Artemide, famosa per essere stata la prima ad aver usato delle reti per cacciare. Dopo 9 mesi di fuga, Britomarti si getta tra i flutti per morire. Non vuole assolutamente giacere con quel figuro. Viene salvata da dei pescatori e la sua fedeltà ad Artemide viene premiata con la divinizzazione con il nome di Dittinna. Tornando a Minosse, la sua passione pare non voler scemare. Questi suoi tradimenti irritano profondamente Pasifae. Certo, ella si è congiunta con il toro di Poseidone, ma è successo a causa di una passione sensuale per l'animale instillatale nella mente e nel cuore da Poseidone stesso. Non ha potuto resistere a tale spinta ed ella ha compiuto quell'unione bestiale ed inaudita. Ma il marito? Quale scusa può arrecare al suo comportamento pervicacemente libertino? Forse un dio lo spinge? No. Questa sua inclinazione al tradimento deve essere punita. Con un incanto magico, Pasifae fa in modo che dal corpo di Minosse, al culmine dell'atto sessuale, non si sprigioni il seme del re di Creta, ma 1000 piedi, scorpioni e velenosi serpenti. Qualsiasi donna si giacerà con lui avrà il ventre devastato da queste pericolose bestie. Il tempo passa e la nomea della maledizione che pende sul capo di Minosse gli fa presto ridurre drasticamente l'avvenenza. Pur se potentissimo figlio di Zeus e re di Creta, la notizia del suo mortale abbraccio fa fuggire ancor di più qualsiasi fanciulla su cui egli anche solo distrattamente posi lo sguardo. A Creta sbarca, triste in volto, la bellissima Procri, appena abbandonata dal marito, l'altrettanto bellissimo Cefalo. Ecco cos'è successo alla giovane. Cefalo, giovane di una bellezza irresistibile, è sposo di Procri e la ama teneramente. Del fedele Cefalo si innamora perdutamente Eos, la divinità dell'aurora. Come forse ricordi, Eos è stata condannata da Afrodite a bruciare perennemente di desiderio d'amore. Non passa giorno senza che ella seduca o rapisca giovani amanti
i quali solo temporaneamente riescono a saziare il suo appetito. Tra i suoi amori più famosi vi sono Titone, di cui ti ho raccontato molto tempo fa, e Cefalo, di cui ti narro oggi. Cefalo, come ti dicevo, è fedele, ma cade, proprio per la sua perfetta bellezza, nell'occhio della dea dalle dita rosate. Cefalo è così bello che Eos non vuole trascorrere con lui una sola notte d'amore. Vuole tenerlo con sé e per sé. Dopo averlo rapito, perciò, opta per la seduzione. Serve che ti descriva la bellezza di Eos. Immagina una giovane donna, di una bellezza, divina, dai modi elegantemente aggraziati, che ha la fortuna di ammirarne il corpo affusolato, a malapena coperto da leggeri veli, viene sopraffatto dal turbamento. La mente e gli occhi si perdono in una tale perfetta visione. Eos è sulla soglia, è la divinità che dolcemente supera la demarcazione tra notte e giorno, annunciando l'arrivo di suo fratello Elio, il dio del sole. Questa divinità, dolce e aggraziata, a causa della maledizione che le è caduta addosso, diviene una vorace amante. Ella prova vergogna per questa sua indole e si industria, come ricordi, a placare questa dissennata ricerca con un amore imperituro, amore che cercherà in Titone. Tornando a noi, in questa occasione Eos prova ad attirare Cefalo, rendendosi ancor più affascinante e sensuale con sfarfallii di luce e vestimenti trasparenti, con i rossi capelli sciolti al vento e con sguardi inequivocabili. Cefalo, figlio di Deioneo, è nipote di Eolo, non il dio dei venti, ma il capostipite della popolazione degli Eoli. Lo zio di Cefalo è dunque Sisifo, di cui ti ho raccontato un po' di tempo fa. Sua madre, invece, è Diomedea, principessa nata dal talamo nuziale di Creusa e Xuto. E anche di costoro ti ho raccontato, in un episodio dedicato agli amori di Apollo. Di nobilissima stirpe, Cefalo è di una bellezza quasi non umana. Egli è sposo della bella Procri, che ama teneramente. Forte di questo legame, gentilmente rifiuta le profferte d'amore di Eos e cerca di liberarsi da quell'impiccio. Egli sa bene come può essere pericoloso inimicarsi una divinità che ritenga di essere stata offesa dal comportamento di un mortale. Usa perciò parole accorte, dimostrandosi lusingato dell'occasione, ma affermando altresì di essere impossibilitato a tradire Procri e a infrangere soprattutto il giuramento di eterna fedeltà stretto al matrimonio. Eos, che brucia di desiderio, accecata dalla brama di avere per sé quel giovane così forte e puro, instilla il dubbio nel suo orecchio. Credi davvero di conoscere l'animo più intimo di tua moglie? Lei non ti tradirà, certo, finché la tieni chiusa a palazzo, dove conduce una vita agiata e senza pensieri. Ma come si potrebbe comportare se si presentasse un bel giovane, ben più ricco di te, e cercasse di sedurla? Puoi dirmi di essere ben certo che ella non si concederà per avidità di denaro? Cefalo, fra l'offeso e l'irato, afferma di essere sicuro della fedeltà della moglie, tanto che, cadendo nel piano della divinità dell'aurora, accetta di lasciarsi trasformare
in un avvenente e ricchissimo giovane, un certo Pteleone, per nulla a lui somigliante. Corre a perdifiato verso il palazzo con nel cuore il desiderio di dimostrare ad Eos che si sbaglia. Sua moglie resisterà, certo, alle sue proposte d'amore, veicolate usando gioielli sfarzosi e monili d'oro di finissima oreficeria, e non degnerà di un solo sguardo quella incredibile corona d'oro di bellezza e armonia ineffabili che ha nella borsa legata al fianco. Ospite nel proprio palazzo, Cefalo assiste al crollare delle proprie certezze. Procri, abbagliata da tanto splendore, rivela ciò che Eos di certo sapeva già. La sua facilità, a rassegnare le armi senza opporre resistenza davanti alla ostentazione di ricchezza e a ricevere inestimabili doni. Cefalo trasformato non riesce a credere a quel che sta accadendo. Prima pensa che Procri stia scherzando, poi crede che stia solo flirtando, ma non ce la fa più. Deve sapere se la sua cara sposa lo tradirà o no. Si avvicina deciso, la bacia e le dice che la vuole per sé. Questa notte voglio che tu sia l'amante di Pteleone, le sussurra all'orecchio. La giovane, eccitata, si concede i suoi baci e comincia febbrilmente a denudarlo. Spogliato degli indumenti di Pteleone, Cefalo finalmente si rivela a Procri, che, muta, seduta a terra, lo guarda attonita. Cefalo lascia di corsa il palazzo. Ormai è l'aurora. Con le lacrime agli occhi, il giovane si rifugia tra le accoglienti braccia di Eos, che lo ha atteso tutta la notte e teneramente lo consola. Ella lo ama ed ora è suo, solo suo. Procri, dopo il tranello del falso Pteleone, di fronte alla propria ormai manifesta vergogna, si sa che i pettegolezzi corrono più veloci delle saette di Zeus, viene dunque abbandonato dal marito. Raccoglie le sue cose e fugge a Creta, isola sulla quale pensa di potersi rifare una vita, di ricominciare da capo. Ma la sua triste fama, ahimè, la precede. La sua avvenenza attira lo sguardo di Minosse, che, appena posate le pupille addosso, decide che deve avere per sé quella giovane, vuole assolutamente cadere tra quelle bianche braccia, scrutare in quegli occhi languidi e assaporare quelle labbra carnose. Il re di Creta non si presenta a mani vuote, certo. Sapendo dove vuole arrivare, reca con sé 2 doni insuperabili. Il primo è il cane Lelapo, un cane eccezionale che raggiunge e cattura sempre la sua preda, ed una freccia che non manca mai il suo bersaglio. Le fonti di questo racconto affermano che sono stati un dono di Artemide a Minosse. Secondo altre voci, Lelapo e la freccia, insieme a Talos, il magnifico gigante di bronzo difensore dei confini di Creta, sono stati i doni che Zeus in persona ha concesso alla giovane Europa, come risarcimento per averla rapita, portata sulle rive dell'isola ed averne preso l'amore con la violenza. Ma torniamo a Procri, che, essendo una appassionata e abilissima cacciatrice, valuta quei doni ben più dei gioielli e dell'oro. Li accetta perciò ben volentieri e accetta altresì di concedersi al desiderio di Minosse. Procri è venuta però a sapere della maledizione di Pasifae. Non ci tiene ad essere divorata dagli insetti e dalle serpi. Fa bere perciò un decotto di certe radici dai magici poteri, preparato da Circe in persona, al suo amante Minosse. E questo decotto funziona, permettendo ai 2 di abbracciarsi con serenità.
Già il mattino seguente, però, a Procri pare di sentire nell'aria qualcosa. Forse il suo senso di colpa o solo la sua paura le fanno temere chissà quale vendetta possa giungere da Pasifae nel momento in cui verrà a conoscenza del nuovo tradimento del marito. Meglio fuggire. La bella torna in fretta ad Atene. Non ha mai dimenticato il suo Cefalo. Decide però di travestirsi da ragazzo e assume il nome di Pterelao. In una battuta di caccia, Cefalo si trova ad inseguire le prede in coppia con Pterelao. Egli non riconosce la sposa sotto il travestimento. Rimane ammirato del cane e della freccia infallibili e si offre per una gigantesca somma d'argento di acquistarli dal giovane. Pterelao, abbassando lo sguardo, risponde al compagno di battuta che potrebbe cedere quei due insostituibili compagni di caccia solo per amore e fugge via. Quando Cefalo consente a giacersi col giovane, Pterelao piangendo si spoglia del suo travestimento, facendosi riconoscere dall'ex marito. I due si riconciliano e l'amore ritorna in quella coppia. Cefalo, felice, ora caccia con l'Elapo e il magico dardo. Ma questa storia non è una di quelle a lieto fine. Artemide, irritata che i suoi doni passino così facilmente di mano in mano, medita vendetta. La dea instilla nella mente di Procri il dubbio che Cefalo sgusci via in piena notte con la scusa di andare a caccia per recarsi in realtà nel letto di Eos quando ella sorge ad est. Questo pensiero non la abbandona e una fatale notte ella indossa un mantello blu scuro e corre, abilissima e silenziosa, alle spalle dell'inconsapevole marito. Ma un guaito di l'Elapo che ha fiutato qualcosa e un fruscio di foglie la tradiscono. Allarmato, Cefalo si gira di scatto e scocca nel buio la infallibile freccia che trafigge la giovane uccidendola all'istante. Condannato dall'Areopago all'esilio per omicidio, l'inconsolabile Cefalo si ritira a Tebe e partecipa come combattente al fianco di Anfitrione contro i Teleboi e i Tafii, guadagnando l'isola che ancor oggi ha nome Cefalonia. Trascorre i giorni a meditare sulla sua sventura, di come il tradimento di Procri con Pteleone non sia stato un vero tradimento, anzi di come in quella faccenda sia stato lui per primo a rompere il giuramento. E se Procri a suo tempo ha ceduto a loro, lui è stato sedotto a sua volta dal desiderio di possedere l'Elapo e la freccia mortale. Tra i sospiri geme: ahimè, mai avrei dovuto giacermi con Eos. Questo pentimento tardivo non gli alleggerisce il cuore. Dal capo dell'isola di Leucade, dove erige un tempio ad Apollo, Cefalo pone fine alla propria vita, gettandosi dalla rupe nel vuoto. Alcuni affermano che nel cadere Cefalo abbia chiamato a gran voce Pterelao, perché con questo nome Procri gli era stata più cara. Questa che hai ascoltato è una triste storia. Come avrai di certo notato, mi sono soffermato su alcuni punti per evidenziare come in questo racconto si ritrovino più vittime che carnefici. Tutti i protagonisti di questo intrigo mostrano una certa debolezza, da Eos a Minosse, da Procri a Cefalo. Tutti desiderano, tutti credono di avere in mano le redini del gioco, ma tutti sono in realtà prigionieri di questo gioco. Procri
pensa di avere in mano il desiderio di Pteleone, Minosse quello di Procri, Eos si illude su Cefalo e tutti cedono al desiderio. Come Procri ha ceduto ai doni di Pteleone, così Cefalo si è arreso per l'Elapo e la freccia. Il pericolo che sta dietro al desiderio del possesso d'amore, che colora la trama di questo racconto, oltre che a fotografare, per così dire, la natura dell'essere umano, è anche un monito potente per ognuno di noi. Forse sei curioso di sapere che fine abbia fatto l'Elapo. Anfitrione, re di Tebe e padre putativo di Eracle, chiede in prestito allo sconsolato Cefalo il suo meraviglioso cane. Le terre di Tebe sono infatti funestate dalle stragi perpetrate dalla volpe di Teumesso. La sua furia si placa solo col sacrificio mensile di un bambino. In più, per volere degli dei, questa volpe non può essere mai acciuffata. Anfitrione pensa che con l'Elapo la situazione possa essere risolta, ma non è così. Come avrai ben immaginato, questa battuta di caccia si preannuncia infinita, con la volpe che non può essere catturata davanti e il cane che acciuffa sempre la propria preda dietro. Questa rincorsa continua senza frutto ogni giorno ed ogni notte, senza sosta. Gli esseri umani e lo stesso Anfitrione assistono per settimane alla impossibile sfida di questi due velocissimi campioni. Dall'alto dell'Olimpo gli dei discutono di come la situazione si possa risolvere. È inaudito che proprio il volere degli dei entri in conflitto con se stesso. Irritato dalla situazione, Zeus, tagliando questo nodo di Gordio, trasforma quei due magnifici animali in pietra, proprio mentre entrambi stanno per spiccare un salto, una per fuggire, l'altro per catturare. Nessuno sa in Beozia dove si trovino oggi queste statue e chi mai potrebbe riconoscerle più, consumate come di certo sono dalle intemperie. Solo i racconti e il mito continuano a perpetuare la memoria dei protagonisti della infinita battuta di caccia, dell'infallibile cane l'Elapo e della imprendibile volpe di Teumesso. Hai appena ascoltato un episodio del podcast Mitologia, le meravigliose storie del mondo antico, raccontate da me, Alessandro Gelain. Grazie per esserti sintonizzato. Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Castbox, scegli tu. Iscriviti a questo podcast sulla tua piattaforma preferita. Ci sentiamo al prossimo episodio. Se questo podcast ti piace, lascia un commento e considera l'acquisto de Il Re degli Dei, il libro nato proprio qui, che racchiude le storie più belle della mitologia greca, dall'origine dell'universo alla salita al trono di Zeus. Lo trovi sugli scaffali di tutte le librerie e anche in quelle online. Buona lettura!